Natale 2021 anche Taglio di Po si sta vestendo per Natale col presidente della Proloco, Roberto Prescendi, nuova Proloco. Cosa si devono aspettare a Taglio di Po chi viene a visitare la nostra città, il nostro paese, e cosa le novità di quest'anno? Beh, la novità più apparente è quella in cui siamo oggi immersi, ed è la ricostruzione della casa di Babbo Natale. Abbiamo voluto in qualche misura ripercorrere per i bambini l'officina in cui Babbo Natale prepara i suoi regali, e avrà il trono dove ascolterà le richieste dei bambini e raccoglierà le loro letterine pensando di poter esaudire i desideri. Per il resto ci affidiamo alla tradizione, iniziamo con l'accensione dell'albero e finiremo nel più classico dei modi col Gran Galà del Beffa. Ecco, oggi è l'8 dicembre, naturalmente alle ore 18, 17:30 si accenderà l'albero, un albero bellissimo che adesso noi vediamo in queste scene, ma soprattutto c'è questa casetta di Babbo Natale. Che via è questa di Taglio di Po? Questa è via San Marco, di fronte alle scuole elementari. Ecco, quindi via San Marco, i bambini che possono venire qua mettono la letterina a Babbo Natale, possono guardare doni e altre cose, ed è ancora un bel esempio di come aspettare il Natale anche a Taglio di Po. Certamente, vi aspettiamo tutti, numerosi. Grazie Presidente e complimenti alla nuova Proloco. Grazie, speriamo di meritarci sul campo i riconoscimenti. To every boy and girl, goodwill and peace on